Codice 10, Modris and Zanz, ti ho visto. Ti ho incontrato, in quella città lontana, là, nella pioggia, nella nebbia, si è stata pallida. Abiti qui da tanto tempo, io invece sono arrivato qui ieri. Chissà perché sono andato via, davvero per incontrarti. Anche se non sono ricco, però ti invito a naufragare per il mare verso la mia terra. Anche se annoia tutto, e se d'accordo, allora ti aspetterò per andare via con Dio. Mi sto meravigliando e volo da solo. Sei cancellata all'improvviso come la neve dell'anno passato. Adesso io non so se sono io solo, se posso cancellarti e potrei dire che sono pulito. Così solitario e così libero.